Eroi, amanti, folli e poeti inseguono sogni fuggevoli di un tempo antico che ha il sapore dell'infanzia. Tra i boschi immersi nel sonno notturno o flagellati da dure tempeste o ancora sotto le ampie fronde di un faggio o alla fievole luce di una lampada a petrolio che illumina pagine ingiallite, si snodano episodi che ripercorrono una storia che inizia nel mondo antico. Varca la soglia di questo mondo. Grazie a tutti. Grazie a tutti.